Questa è stato lui, il vecchio stadio dell'Amsicora, fervido di una passione civilissima eppure straordinariamente partecipe, alla quale è sempre bastato per esplodere un crudo ma suggestivo elenco di nomi. Cagliari, Albertuzzi, Martina Bella Signori, c'era Nicolai Boni, Bovinghini, Nenè, Gori, Greatti, Riva. Il momento magico del campionato il Cagliari l'ha comunque vissuto alle 16:01 del 22 marzo, quando i verdetti di Firenze e dell'Amsicora misero tra il Cagliari e la sua fiera inseguitrice un vallo di 4 punti. Riviviamolo insieme quel momento. Gentili ascoltatori, buongiorno dallo studio centrale Roberto Bortoluzzi. I campi collegati sono i seguenti oggi: Firenze per Fiorentina Juventus, Cagliari per Cagliari Verona, Brescia per Brescia Napoli, Milano per Milan Sampdoria, Palermo per Palermo Bari, Piacenza per Piacenza Catania. I radiocronisti sono Enrico Ameri, Sandro Ciotti, Everardo Dalla Noce, Giuseppe Viola, Nuccio Puleo, Piero Pasini. Inizia la serie dei collegamenti per il solo primo tempo. A voi Firenze. Fiorentina 2, Juventus 0, a voi Cagliari. A Cagliari, dove la notizia data da Meri è stata accolta da un boato, Gigi Riva sta per battere un rigore concesso dall'arbitro Picasso di Chiavari per un fallo di mano in aria sul cross proveniente dalla destra. De Minne, il sostituto di Pizzaballa che ha preso posto tra i pali veronesi all'inizio della ripresa, sta ascoltando le raccomandazioni del direttore dell'incontro e Riva sta tentando di concentrarsi dopo il boato degli spalti. Tiro e rete. 1-0 per il Cagliari al secondo minuto della ripresa, poi Brescia. Il primo duro ostacolo della stagione, la squadra isolana lo aveva superato a Firenze sul terreno dei campioni d'Italia, che nel finale si videro annullare da Lobello un gol che avrebbe rappresentato il pareggio. Fu la prima di tutta una serie di emozioni che il campionato avrebbe riservato in misura sin troppo larga ai tifosi sardi impegnati a seguire il proprio Cagliari attraverso i transistor. Mancano 4 minuti alla conclusione dell'incontro, un altro palo di cera in aria a danno di Esposito, la rimessa in gioco per la Fiorentina, recupera Mariani sulla rimessa dal fallo, attende De Sisti che riceve in questo momento la palla, si volta verso l'aria, lo controlla Riva, ecco ancora De Sisti in aria, Chiarucci, tiro, rete! Pareggio della Fiorentina in extremis, ma vediamo che l'arbitro non convalida il gol. Altra domenica da cardiopalmo a Torino, sul terreno della indomita Juventus di Rabitti e Boniperti. 1-1 dopo il primo tempo, autogol di Nicolai, pareggio di Riva, e nella ripresa i rigori thrilling di Lobello. Ascoltiamo. Parte in questo momento il tiro, spiove in aria, colpo di testa di un difensore, all'indietro anziché in avanti, Leonardi ostacolato, calcio di rigore! Calcio di rigore in questo momento concesso per fallo commesso su Leonardi. Il Cagliari si porta attorno a Lobello. Siamo giunti al 22esimo minuto della ripresa, un minuto che potrebbe essere importante nella storia di questo campionato di calcio edizione 1969-70, calcio di rigore concesso in favore della Juventus. Fuori dall'area i giocatori del Cagliari, fuori anche quelli della Juventus. Haller, l'uomo incaricato del tiro, Albertosi è pronto. Haller al piede accanto alla linea che limita l'aria, parte il tiro, parato di Albertosi ha parato e subito vediamo che l'arbitro Lobello fa ripetere il calcio di rigore. Lobello è ora accanto al disco del rigore e si avvia sempre a passo lento verso la linea che delimita il campo. Oltrepassa ora, Albertosi è piegato sulle ginocchia, mani protese in avanti, rincorsa di Anastasi, tiro, rete. Dopo un quarto d'ora la scena madre si trasferisce però nell'area juventina. Minuti alla fine a Pisa e nessuna novità tra Pisa e Varese che sono attenzione per cortesia, studio, attenzione studio. Sì, va bene, Ameri parla? Dunque, in questo momento l'arbitro Lobello ha assegnato un calcio di rigore al Cagliari. Riva si incarica di battere il calcio di rigore. Lobello si trova vicino al dischetto e controlla che tutto sia regolare. Poi lentamente si avvia, come ha fatto in precedenza, oltre il fondocampo, mentre Riva si appresta a battere il calcio di rigore. Rincorsa di Riva, tiro, parata di Anzolin, ma il pallone entra in rete. E arriviamo al fatidico 12 aprile. La Juve a Roma contro la Lazio, mentre il Cagliari ospita i Bari.
Se la Juve dovesse soccombere e il Cagliari vincere, lo scudetto sarebbe matematicamente assegnato. L'ora dello scudetto è precisa, 16:39. Alle ore 16:39 Ameri interviene dall'Olimpico. Scusa se dobbiamo interrompere, la Lazio ha segnato con Ghio, pertanto il risultato è il seguente: Lazio 1, Juventus 0 al 7° minuto. Frattanto a Cagliari i rossoblù sono in vantaggio sul Bari grazie a un gol del solito Riva. A voi Cagliari. A Cagliari si gioca il secondo minuto della ripresa, invariato il risultato rispetto ai primi 45 minuti, il Cagliari sempre in vantaggio per 1-0 grazie alla rete messa a segno al 39esimo del primo tempo dal solito Gigi Riva. Vi descriviamo subito l'azione del gol: punizione a 3/4 di campo, parabolica di Bruniera da destra a sinistra sulla traiettoria. Dopo una vigorosa rincorsa si avventava alla sua maniera quasi in tuffo Riva, che di testa metteva alle spalle di Spalazzi a qualche centimetro dal palo alla destra del portiere, e a poche battute dal termine l'apoteosi diventa realtà. Passerei la linea a Ciotti e Ciotti la ripasserà all'Olimpico. A te Ciotti. D'accordo Bortoluzzi, prendiamo la linea dall'Amsicora. Il Cagliari a 2 minuti e 10 secondi dal suo sospiratissimo scudetto, gli spalti sono tutti in piedi, la partita pertanto prosegue con qualche nervosismo ma anche senza cattiveria, è il caso di sottolinearlo. Il Cagliari è tutto preteso verso la conquista di questo risultato di misura, che avrebbe potuto essere agevolmente arrotondato se in qualche occasione le conclusioni delle punte cagliaritane non avessero avuto poca fortuna. Ci riferiamo al legno incontrato dal tiro di Bruniera all'inizio della ripresa e a quello successivamente colpito da Domenghini dopo un intervento acrobatico di Spalazzi sul suo fendente scoccata dal limite dell'area. E ora ancora il Bari all'attacco, che il terzino sinistro si è spinto sulla destra, ha cercato di indirizzare verso Fara, sul quale però ha recuperato prontamente Nenè. Da questi in appoggio di piatto destro verso Domenghini, che si avvia verso la fascia centrale del campo, poi di esterno destro apre su Gori, spostato nell'occasione all'ala destra, ha davanti a sé lo stopper barese, e cioè il numero 5 Spimi, cerca di superarlo in dribbling, entra in area, scocca il tiro e rete di Bobo Gori, un fendente in diagonale da destra a sinistra dopo aver superato in bellezza il proprio guardiano, e cioè lo stopper biancorosso Spimi. Il centravanti del Cagliari ha scagliato con violenza a rete di destro, battendo Spalazzi nell'angolo alla sinistra del portiere ospite. 2-0 per il Cagliari, mentre mancano ormai poco più di 30 secondi alla conclusione di questa partita, che si avvia a consacrare campione d'Italia la squadra diretta da Manlio Scopigno, il tecnico che oggi sconta l'ultima giornata della sua lunga squalifica, mentre vediamo che i fotoreporter sono ormai tutti in campo e che Gori è vittima di una specie di piccolo collasso. Poi ancora frastornato Gori sta schierandosi nella posizione di mediano destro, niente di meno. Ecco Mancin che gli si porta incontro e lo avvia verso la zona di competenza. Il nostro augurio è che anche quest'anno la gloriosa squadra del Cagliari possa ripetere il successo della passata stagione.